Franco Genzale presenta la siringa di Mila Martinetti Giuro, il debutato 5 Stelle Carlo Sibiglia mi sta simpatico e credo proprio che alle prossime elezioni lo voterò anche perché se le alternative sono Famiglietti e De Mita Junior Sibiglia è uno statista senza ironia mi sta simpatico Carluccio anche quando la fa fuori dal vaso come l'ha fatta ieri d'altro parlando della dipendente comunale di Avellino diversamente abile che ha denunciato di essere pagata per non fare niente o del collaboratore Cisle che ha intascato Mazzette ma dove siamo si è chiesto retoricamente Sibiglia in Italia o in Africa? siamo in Italia illustre e onorevole e a proposito di Africa lei è proprio sicuro di essere più civile degli africani? Sibiglia in Italia Sibiglia in Italia